Ciao a tutti ragazzi siamo Rebby e Mali E oggi... Oggi dormiamo Svegliamoli Dobbiamo giocare al gioco che dobbiamo correre per dormire praticamente vero? In questo gioco lo scopo è dormire, non ci dobbiamo svegliare Chi ama dormire, io amo dormire La Rebby ama dormire Chi russa? Perché lui russa un sacco quando dorme Io non sono russo Ma così, questo è Mali quando dorme Io non sono russo Ma cosa andai dicendo? Non so se siete quando dormi Allora, passiamo così Voi dovete lasciare un mi piace Se vi piace dormire lasciate un mi piace E soprattutto iscrivetevi se non vi siete iscritti Così la campanella suonerà e il vostro video, cioè il nostro video verrà visto da tutti Quelli che non dormono Allora chi dorme non piglia pesci via Cominciamo Oh no, no, le bottine no Allora, come puoi vedere Rebby, lui sta dormendo in una vasca da bagno Ha un sonno un po' agitato, c'è scritto Sleeping, guarda, dobbiamo prendere i cuscini Allora, vacanza o scuola? Vacanza Vacanza, ok Relax Vedi Molly, Molly è bravissimo a questo gioco Le pillole per dormire Le pillole Molly è bravissimo a questo gioco Hai visto Rebby, ci sono anche le sveglie Le sveglie Le sveglie Le devi prendere le sveglie Infatti le sveglie ti fanno svegliare, infatti sveglia deriva da sveglia Vai Allora ragazzi, vediamo se sono più brava Io ho moglie a dormire Cuscini Cuscini Non la sveglia Ok, sta dormendo sul divano Sul divano si dorme abbastanza bene Sta dormendo Adesso sta dormendo sul letto Si dorme decisamente Divinamente Allora, io direi una favola Una favola Perché se poi abbiamo un film horror Ok Magari si sveglia Sole Sole No, forse il sole lo fa svegliare Si, oh, sta dormendo Guarda, lei è guai Eh, guarda È un sogno dormire così Non la tromba, non la tromba Mamma mia, un pezzo pieno Rebby Grande Si, l'ho fatto dormire alla guai ragazzi Anch'io a me piacerebbe dormire alla guai Allora Rebecchina, vediamo Prossimo I fantasmi Hai visto? No, i fantasmi non li devi prendere I fantasmi cosa fanno? No, non li prende i fantasmi Perché Fantasmini Eh, i fantasmi lo fanno sognare Quindi magari si sveglia È vero, dorme Fa gli incubi Non le trombe Non le trombe Oh, gli assacchiotti Sì Unicorno Unicorni Ok, vacanza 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 Andiamo in vacanza Guarda, guarda, sta sognando Sogna, sogna piccolina Sta sognando le Vedi, le montagne russe del paradiso Wow, sta mostrando benissimo Siamo bravi a dormire Quanto ne andrò a dormire da 1 a 10? Sì E vai Vai, adesso invece io lo faccio svegliare No Sì Non farlo svegliare Sì Chi lo vuole fare svegliare? Vai, farlo svegliare Oh, oh Le sveglia Dai, prendi tutte le sveglie Prendi un po' di pillole Su Prendi un po' di pillole Lo faccio svegliare Per andare a scuola Vai, vai, vai Andiamo su Sveglia, sveglia Un po' agitato Le sveglie Eh, non so Voglio farlo svegliare Vai, vai Con i fantasmi lo faccio svegliare Oh Oh È azitato È azitato Un sonno È azitatissimo Oh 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 no Adesso una bella tromba finale Ah, non si è svegliato? No Agli incubi però Agli incubi Aveva gli incubi Oh, poverino Brava Reby Fai avere gli incubi al signore No, niente gli incubi Ok Allora, vai Cuscini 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 Eh, no, no È platformer Ci siamo No, sveglia No, no, no Cuscini Cuscini Attenzione alle batterie Molto rilassi Guarda che dorme con l'orsetto Guarda ci sono tutte le nuvole Ah Anch'io dormo con l'orsetto Cosa vorresti dire? Niente, niente Spider Chi dorme con l'orsetto? Perché io dormo con l'orsetto Frankenstein Attenzione non prenderlo Sto dormendo così bene Tanti cuscinetti È un sogno, un sogno Non voglio svegliare Non svegliare Bravo Molly Sta sognando il tacchino Con l'hamburger E il gelato Wow, bello Il tacchino del ringraziamento Vai Forza Rebechina Allora Adesso Però io dormo meglio con la pioggia Ma come con la pioggia No Lui non dorme bene con la pioggia Ma infatti con la pioggia è bella A me piace dormire con la pioggia Dai che c'ha gli incubi Guarda Sono le nuvole Basta Guarda, guarda Sto andando bene Io sto prendendo un sacco di cuscini Su cui rilassarsi Un po' di pillole per dormire Guarda, guarda, guarda Che si sta facendo Il parco Zocchi Volante Eh, sta per sognare Vacanze Le vacanze Sogna Cuscini Guarda quanti cuscini Guarda quanti cuscini Vai, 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 vai Brava Massimo Ok, perfetto Ok, perfetto Oh, siamo bravi Questo signore si sta proprio rilassando Siamo bravi a dormire Siamo bravi Vediamo se sono brava a dormire Mentre tu giochi Ok, vai Sì, sì, va bene Sto giocando Un po' di silenzio Ok Oh, già il letto? Dormi, dormi Hai già il letto? Dormi pure Di pupazzini Di pupazzini No, ma è troppo semplice Ho un ragno È troppo semplice per ora Vacanze Le vacanze Guarda che dopo sarà più difficile Oh, io lo sveglio Basta No, no, no No, io lo sveglio No, non lo svegliare No, sveglia No, ho detto che lo sveglio Oh, mamma Poverino Non riesco più a svegliarlo È troppo rilassato L'hai fatto rilassare troppo Adesso io lo sveglierò Vai Oh, chi lo riesce a svegliare prima Chi lo riesce a svegliare prima E quella è la sfida Chi lo riesce a svegliare Svegliati Sveglia No È caduto dal letto Ragazzi Ma l'hai svegliato Poverino Allora lo risvegliamo Io direi che lo dobbiamo risvegliare Cucini Vai, vai, vai Che cucini No Ok, basta Basta, poverino Dai, l'abbiamo fatto cadere dal letto due volte No, vabbè No, no, no Scusa Eh, no Mi dispiace E lui ha scelto me Perché allora me ne torno a dormire No, Rebechina Non si può dormire Eh, sai perché non si può dormire? Perché? Perché se dormo con te Questo è quello che succede Ma non è vero niente Ma non è vero niente Questo è Molly mentre dorme Non credetele, non credetele Oh Molly Oh Cosa stai facendo? Guarda, guarda che roba Cosa Molly? Ma, eh, oh mio Volevo dirti una cosa Meglio Ah, si va a sposare, guarda Si è sposati Che sarebbe Sogna di sposarsi questo signore E poi ti svegli piccolino, vai È tutto un sogno Un sacco di cuscini Nulla di quello che vedete è reale Guarda quanto sta riposando bene sul divano Vai, vai, vai Piccolino dormi Adesso E a chi lo do Prendiamo un orsetto Prendiamo Le vacanze Le vacanze E le sveglie non le prendiamo E prendiamo anche un bellissimo E la Hawaii Adesso Visto che dormi Prendi una sveglia No Yeah Hawaii E vai Ok Direi che fa dei bei sogni Questo signore Oh, diventa sempre più difficile Infatti questo Oh, no L'hai fatto andare a spate Non l'hai visto Non l'hai visto Ok Vai Attenzione Adesso ti cantarò una nina nanna No, che va dormito Mentre gioco Ehi bel signore Tu sei la Hawaii Molly adesso Ti fa cadere dal letto No No, no, no Prendi le pillole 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 Sole, sole, sole Sole, sole Però Non è vero Perché io quando piove Io dormo bene Anch'io mi rilasso È vero Anch'io mi rilasso quando piove Ok Vai Rebecca Siamo diventati bravissimi Ma possiamo comprare qualcosa Con queste monetine Eh no Perché questo gioco Mi sa che l'hanno appena fatto E non c'è il negozio Ma come Ma noi abbiamo preso Tutte queste monetine Prendi i tamburi Prendi i tamburi Prendi i tamburi E buttalo giù dal letto So che la vuoi buttare giù dal letto Devi andare a scuola Poverino che risveglio traumatico Allora ti suona la sveglia Che risveglio traumatico Guarda guarda sta suonando la scuola No No sta sognando la scuola Ma non è un po' grande per andare a scuola Aspetta Sveglia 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 Tamburi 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 Guarda sta sognando la scuola Guarda vi la scuola È tornato piccolo Ok via Una monetina ci hanno dato Solo una monetina Sogni d'oro nella vasca La bagno Non prendiamo i tamburi Tamburi si che prendiamo No Rebi non prendiamo i tamburi Falla andare a scuola Vacanze Bisogna farlo dormire Ma bisogna fargli un po' di dispettivi Ok sveglia Non fargli dispettivi Sveglia Sveglia Non fargli dispettivi No Rebi Potrei farteli questa notte Mentre dormi Allora facciamo così Che a forza di giocare a questo gioco Mi è venuta voglia di dormire Quindi adesso Anche me è venuto un po' solo Se ne andiamo a dormire E ci vediamo domani Con un altro bellissimo video Ciao a tutti Molly Molly Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Grazie a tutti.